Ascolta, Maria Antonietta, che cosa rappresenta per te Ciccitu Masala? Tu hai avuto modo di conoscerlo? Ci sei arrivata attraverso i suoi libri? Allora, sinceramente io non mi ricordo se l'ho conosciuto personalmente, perché comunque io lo conosco attraverso mio padre, che è un poeta e che quindi ha avuto modo di conoscerlo, quindi ne ho sentito parlare da lui e ovviamente ho letto i suoi libri, che mi hanno colpito molto, soprattutto uno che ho sempre sul comodino e che insomma leggo spesso, che è Sanibis Storia de Sumundu, e che credo che rappresenti appieno quello che anch'io penso e condivido e pratico tutti i giorni. Mm. Per cui è stata una figura molto importante, devo dire la verità, anche nella mia formazione nel tempo. E condivido, vabbè, condivido tutto quello che dice, non solo in Salimba, ma negli altri suoi scritti, perché trovo che lui fosse veramente un uomo con una lucidità estrema, che diceva le cose come erano, non badava a cerimonialismi, come si può dire, Sì. era uno che così come le pensava le cose le diceva, e io apprezzo molto questa sua dote, perché secondo me è una dote. Avremo bisogno anche oggi di persone come Ciccitu che hanno il coraggio delle loro idee e che dicono quello che pensano davvero, senza filtri e senza voler forse apparire per quello che non sono, senza edulcorare anche la realtà che purtroppo ce l'abbiamo sotto gli occhi tutti i giorni. Quindi mi sarebbe piaciuto conoscerlo adesso da grande Eh? e soprattutto mi sarebbe piaciuto che lui fosse ancora qua, per mandare avanti il suo messaggio, che era, secondo me, non lo so, sarebbe dovuto essere scritto a caratteri cubitali un po' dappertutto, perché ci mancano, ecco, personaggi come Ciccitu, ora come ora. Tu quanto trovi in questo suo, come è stato detto anche da altri, questa sua profezia lucida, quanto trovi attuale questo modo di comunicare? Cioè, perché Ciccitu può essere ancora uno strumento, un veicolo per arrivare ai giovani. Ma io penso proprio di sì, proprio per il suo modo di parlare, per il suo modo di comunicare, perché comunque lui usava anche un linguaggio molto, molto diretto, era molto comunicativo. Io infatti invito tutti a vedere i video delle sue partecipazioni a programmi televisivi, perché lui era uno che davvero bucava lo schermo, secondo me. Per cui ne sono più che certa che se lui avesse tenuto delle conferenze con i giovani a scuola o comunque in luoghi dove ci sono i giovani, avrebbe avuto un seguito, un grosso seguito, perché comunque la cosa più bella secondo me di Cicito era che era molto comunicativo, pur appunto non essendo forbito nel linguaggio o comunque non avendo quel modo affettato, diciamo così, Sì, di sì. esporre, ma proprio perché, secondo me, è perché traspariva il fatto che lui ci credeva davvero in quello che diceva. E questa, secondo me, è la cosa più bella, perché quando tu ci credi, trasmetti quello che davvero pensi e quello che sei, per cui ovviamente non puoi che far breccia nel cuore di chi ti ascolta. Oggi sarebbe stato ancora, forse ancora più attuale di quando scriveva, Mm. dell'epoca in cui lui è vissuto, perché purtroppo è sotto gli occhi di tutti quello che sta accadendo in Sardegna e stiamo pagando per scelte fatte, certo, moltissimo tempo fa, che però mi sa che invece che migliorare stiamo peggiorando, per cui sarebbe stato attualissimo anche per le tematiche che lui ha. Invito proprio a entrare nelle pieghe dei suoi scritti, a ragionare, a riprendere molte delle sue cose, perché davvero era un uomo con una lucidità, non lo so, ci manca. Eh, no, ci piace Maria Antonietta perché sei appassionata e si legge che Ciccitu ti piace moltissimo.
Ascolta, Maria Ti Antonietta, ringrazio. io ti Sì, ringrazio per il tuo intervento, per aver voluto comunque ricordare Ciccitu. E niente, ti ringrazio saluto. io te per avermi dato la possibilità, perché comunque dovremmo parlarne di più e dovremmo davvero essere più presenti anche a quello che ci succede tutti i giorni in Sardegna. Questo Mm. forse un po' manca la partecipazione che Cicito avrebbe voluto Ah. sicuramente.